perché in lui si rifugia. Infatti chi è Dio se non il Signore? O chi è Ruve se non il nostro Dio? Dio che mi ha cinto di vigore, ha reso integro il mio cammino. Mi ha dato agilità come di cervo, sulle alture mi ha fatto stare salvo, ha addestrato le mie mani alla battaglia, le mie braccia a tender l'arco di bronzo. Dare pane al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. La tua parola, Signore, è scudo per chi si rifugia. La tua destra mi sostiene, o Signore. Tu mi hai dato il tuo scudo di salvezza, la tua destra mi ha sostenuto, la tua bontà mi ha fatto crescere. Allineato la via e i miei passi, e piedi non hanno vacillato. Ho inseguito i miei nemici e li ho raggiunti. Non sono tornato senza averli annientati. Li ho colpiti e non si sono rialzati. Sono caduti sotto i miei piedi. Mi hai cinto di forza per la guerra. Hai piegato sotto i miei avversari. E mi hai mostrato le spalle. Hai disperso quanti mi odiavano. Hanno gridato e nessuno li ha salvati. Al Signore ma non ha risposto. Come volvere al vento li ho dispersi, calpestati come fango delle fiamme. Mi hai scampato dal popolo in rivolta, mi hai posto a capo delle nazioni. Un popolo che non conoscevo mi ha servito, all'udirmi subito mi obbedivano. Stranieri mi cercavano il mio favore, impallidivano uomini stranieri, uscivano tremanti dai loro nascondigli. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amo. La tua destra mi sostiene, o Signore. Viva il Signore, benedetto il Dio della mia salvezza. Viva il Signore, benedetta la mia rupe. Sia esaltato il Dio della mia salvezza. Dio, tu mi accordi la rivincita e sottometti i popoli al mio giogo. Tanti dai nemici furenti. Dei miei avversari mi fai trionfare e mi liberi dall'uomo violento. E per questo, Signore, ti lodirò tra i popoli, canterò inni di gioia al tuo nome. Egli concede al suo re grande vittoria, si mostra fedele al suo consacrato, a Davide e alla sua discendenza per sempre. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Viva il Signore, benedetto il Dio della mia salvezza. Togli il velo ai miei occhi, Signore. Scruterò i prodigi della tua legge. Dal libro di Giobbe. Il Signore rispose a Giobbe di mezzo al turbine. Chi è costui che vuole offuscare il consiglio con parole insipienti?
Cingiti i fianchi come un prode, io ti interrogherò e tu mi istruirai. Dove eri tu quando io ponevo le fondamenta della terra? Dillo se hai intelligenza. Chi ha fissato le sue dimensioni, se lo sai? O chi ha teso su di essa la misura? Dove sono fissate le sue basi? O chi ha posto la sua pietra angolare? Mentre gioivano in coro le stelle del mattino e plaudivano tutti i figli di Dio? Chi ha chiuso tra due porte il mare, quando erompeva uscendo dal seno materno, quando lo circondavo di nubi per veste e di densa caligine per fasce? Poi gli ho fissato un limite e gli ho messo chiavistello e porte e ho detto: fin qui giungerai e non oltre, e qui si infrangerà l'orgoglio delle tue onde. Da quando vivi hai mai comandato al mattino e assegnato il posto all'aurora, perché essa afferri i lembi della terra e ne scuota via i malvagi? Si trasforma come creta da sigillo e si colora come un vestito. È sottratta ai malvagi la loro luce ed è spezzato il braccio che si alza a colpire. Sei mai giunto alle sorgenti del mare e nel fondo dell'abisso hai tu passeggiato? Ti sono state indicate le porte della morte e hai visto le porte dell'ombra funerea? Hai tu considerato le distese della terra? Dillo se sai tutto questo. Per quale via si va dove abita la luce e dove hanno dimora le tenebre, perché tu le conduca al loro dominio, o almeno tu sappia avviarle verso la loro casa? Certo tu lo sai, perché allora eri nato, e il numero dei tuoi giorni è assai grande. Sei mai giunto ai serbatoi della neve? Hai mai visto i serbatoi della grandine, che io riservo per il tempo della sciagura, per il giorno della guerra e della battaglia? Per quali vie si espande la luce, si diffonde il vento d'oriente sulla terra? Chi ha scavato canali agli acquazzoni e una strada alla nube tonante per far piovere sopra una terra senza uomini, su un deserto dove non c'è nessuno, per dissetare regioni desolate e squallide e far germogliare erbe nella steppa? Ha forse un padre la pioggia? O chi mette al mondo le gocce della rugiada? Dal seno di chi è uscito il ghiaccio e la brina del cielo, chi l'ha generata? Come pietra le acque induriscono e la superficie dell'abisso si raggela. Cingi i fianchi come un eroe, io ti interrogherò e tu mi risponderai. O uomo, chi sei tu per disputare con Dio? O uomo, chi sei tu per disputare con Dio? Dall'omelia per la canonizzazione dei martiri dell'Uganda di Paolo VI Papa. Questi martiri africani aggiungono all'albo dei vittoriosi, qual è il martirologio, una pagina tragica e magnifica, veramente degna di aggiungersi a quelle meravigliose dell'Africa antica, che noi moderni, uomini di poca fede, pensavamo non potessero avere degno seguito mai più. Chi poteva supporre, ad esempio, che alle commoventissime storie dei martiri scillitani, dei martiri cartaginesi,
dei martiri della Massa Candida Uticense, di cui Sant'Agostino e Prudenzio ci hanno lasciato memoria, dei martiri dell'Egitto, dei quali conserviamo l'elogio di San Giovanni Crisostomo, dei martiri della persecuzione vandalica. Si sarebbero aggiunte nuove storie non meno eroiche, non meno fulgenti nei nostri tempi. Chi poteva prevedere che alle grandi figure storiche dei martiri e confessori africani, quali Cipriano, Felicita e Perpetua, e il sommo Agostino, avremo un giorno associati i cari nomi di Kallu Luanga e di Mattia Mulumba Kalemba con i loro 20 compagni? E non vogliamo dimenticare altresì gli altri che, appartenendo alla confessione anglicana, hanno affrontato la morte per il nome di Cristo. Questi martiri africani aprono una nuova epoca. Oh, non vogliamo pensare di persecuzioni e di contrasti religiosi, ma di rigenerazione cristiana e civile. L'Africa, bagnata dal sangue di questi martiri, primi dell'era nuova, oh Dio voglia che siano gli ultimi, tanto il loro olocausto è grande e prezioso, risorge libera e redenta. La tragedia che li ha divorati è talmente inaudita ed espressiva da offrire elementi rappresentativi sufficienti per la formazione morale di un popolo nuovo, per la fondazione di una nuova tradizione spirituale, per simboleggiare e per promuovere il trapasso da una civiltà primitiva, non priva di ottimi valori umani, ma inquinata ed inferma e quasi schiava di se stessa, ad una civiltà aperta alle espressioni superiori dello spirito e alle forme superiori della società. Mentre combattiamo per la fede, Dio ci guarda, Cristo e i Suoi angeli assistono. È onore e gioia per noi lottare sotto lo sguardo di Dio, ricevere il premio da Cristo giudice. Gioia per noi lottare sotto lo sguardo di Dio, ricevere il premio da Cristo giudice. Svegliatevi arpa e cetra, voglio svegliare l'aurora. Pietà di me, oh Dio, in te mi rifugio all'ombra delle tue ali, finché sia passato il pericolo. Invocherò Dio Altissimo, Dio che mi fa il bene. Mandi dal cielo a salvarmi dalla mano dei miei persecutori. Dio mandi la sua fedeltà e la sua grazia. Io sono come in mezzo a leoni che divorano gli uomini. I loro denti sono lance e frecce. La loro lingua spada affilata. Innalzati sopra il cielo, Dio, su tutta la terra la tua gloria. Hanno teso una rete ai miei piedi, mi hanno piegato, hanno scavato davanti a me una fossa e sono caduti. Saldo il mio cuore, oh Dio, saldo il mio cuore.
Voglio cantare a te, voglio inneggiare. Svegliati mio cuore, svegliatevi arpa e cetra. Voglio svegliare l'aurora. Ti loderò tra i popoli, Signore, a te canterò inni tra le genti, perché la tua bontà è grande fino ai cieli e la tua fedeltà fino alle nubi. Innalzati sopra il cielo, oh Dio, su tutta la terra la tua gloria. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Svegliatevi, arpa e cetra, voglio svegliare l'aurora. Il tuo popolo, Signore, abbonda dei tuoi beni. Ascoltate, popoli, la parola del Signore. Annunziatela alle isole più lontane. Il vino che ha disperso Israele ora adora, e lo custodisce come un pastore il suo gregge. Perché il Signore ha redento Giacobbe, lo ha riscattato dalle mani del più forte di lui. Riandando e canterando in misura dura di Sio, affluiranno verso i regni del Signore. Verso il grano, il mosto e l'olio, verso i lati dei greggi e degli armenti. Ed essi saranno come un giardino irrigato, non languiranno mai. Allora si annetterà la Vergine alla danza, i giovani e i vecchi gioiranno. Io cambierò il mio lutto in gioia, li consolerò e li renderò felici senza afflizioni. Sazierò di delizie l'anima dei sacerdoti, e il mio popolo abbonderà dei miei beni. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Grande il Signore, degno di ogni lode, nella città del nostro Dio. Il suo monte santo, altura stupenda, è la gioia di tutta la terra. Il monte Sion, dimora divina, è la città del grande sovrano. Fiori i suoi baluardi, e a passo fortezza inespugnabile. Ecco, i re si sono alleati, sono avanzati insieme. Essi hanno visto, attoniti e presi dal panico, sono fuggiti. Trasmetti gli accolti, con gli come di partoriente, fino al vento orientale, che squarcia le navi di Tarsis. Come avevamo udito, così abbiamo visto, nella città del Signore degli eserciti,
nella città del nostro Dio. Dio l'ha fondata per sempre. Ricordiamo, Dio, la tua misericordia dentro il tuo Tempio. Come il tuo nome, o Dio, così la tua lode si estende sino ai confini della terra, e piena di giustizia alla tua destra. Dunisca il monte Sion, esultino le città di Giuda, a motivo dei tuoi giudizi. Circondate Sion, giratele intorno, contate le sue torri. Osservate i suoi baluardi, passate in rassegna le sue fortezze, per narrare alla generazione futura. Questo è il Signore nostro Dio, in eterno sempre. Egli è colui che ci guida. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Com'era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Grande Signore, e degno di ogni lode, e della città del nostro Dio. Così dice il Signore: cielo è il mio trono, la terra lo sgabello dei miei piedi. Quale casa mi potreste costruire? In quale luogo potrei fissare la dimora? Tutte queste cose ha fatto la mia mano, ed esse sono mie, oracolo del Signore. Su chi volgerò lo sguardo? Sull'umile e su chi ha lo spirito contrito, su chi teme la mia parola. Tutto il cuore ti cerco, rispondimi, Signore. Con tutto il cuore ti cerco, rispondimi, Signore. Custodirò la tua parola. Rispondimi, Signore. Gloria al Padre, e allo Spirito Santo. Con tutto il cuore mi cerco, rispondimi, Signore. Serviamo il Signore in santità e giustizia. Egli ci libererà dai nostri nemici. Benedetto il Signore Dio di Israele, perché ha visitato e redento il suo popolo, e ha suscitato per noi la salvezza potente nella casa di Davide, il suo servo. Più senza più
sarai mai.